Voglio l'uovo Cioccolato A volontà Voglio il cioccolato Kinder possibilmente Che schifo Come? Sì Io non so per il cioccolato lo voglio Lag, grazie, lei invitami No Schifo, no La terza volta che è starto Magato, blu Bene Blu, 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 blu Blu, blu, blu Cosa? Blu Oddio, come si chiama questo? Rega, mix, rito, acro Ugr mix Max qualcosa Rega, rega, rega Raffa blocchi, blocchi, blocchi Ho l'arco, ho l'arco No, chi? Metti Metti blocchi, Raffa Io? Perché? Io ce l'ho l'arco Gli stavo facciando Guarda, si è comprato l'armo L'ho interrotto un sacco di volte Io Sono un pro player Che palle Metti dei blocchi, rega Eh, sì, vada Faccio la bardatura Allora, prendo un pochettino di lei Ah no, voglio anche questi Comunque anche la collora Maxerito o qualcosa Maxerito, poverito Perché boh, mi stava da troppo lontano Io sto rubando le chila I red Tipo Ho finito bene No, che fa Il vetro adesso Devo fare la bardatura bella Quando finite mi re-invitate Soccasciato di lag Probabilmente Ma non so Ho preso una connessione Raffa, rusha, no Eh, ok Adco Dove sono? Ah, è qui Questo qua anche acera Maxerito Se non lo ho creato Ti clicchio, Raffa No, no, l'ho creato Però c'è un'altra E non c'ho vita Oddio, riscappo Maxerito ha la reach Non c'ho vita Ho detto che c'è la reach Da qua, devo fare L'ho ucciso Ma è 2500 al gom Ma non in double time Ah, ma siamo noi contro il blu E basta Ah, no, è green Ci farghezzano tutti a noi però Ti rendi conto che devo fargli il giro da dietro Ci metto di meno di Titan Che è ancora lì a buildare il suo punticello Mi serve qualche skill bella, zio Andiamo prima dai blu Che d'acera Blu? Ma i blu stanno lasciando i verdi Vabbè, lasciando dai blu Che stanno lasciando i verdi No, i verdi sono morti Blu, chiuditi dietro L'ho ucciso con l'alco Ma io non c'ho niente Non so perché sto lasciando dai blu Perché acera? No, una Bella Non ho comprato niente Perché Raffa sta prendendo tutti i materiali Sta a fare l'aspirapolvere No, sto facendo cosi Come si chiama? È Lion Il Lion Il Lion è inutile Lo so Sai cosa faccio? Chiawase Cosa? Manca vi va alla spazio Per far capire quanto è bella Io tipo Clicco spazio Dopo mezz'ora Clicco spazio Salto Potrei fare parkourer Pro pvp Parkourer Aspetta Devo prendere l'ultimo tagliario adesso Li devo rubare Con voi Ho chilato quello con la TNT Se non sbaglio Sì Will start begin scared Green LOL I cosi Uno si è acquittato Dei verdi Ditemi se arrivano le cilasciole No Ho aperto il letto dei blu Ti prego Mi prego verdi Mi prego verdi No Non ce l'hanno fatta Sì ce l'hanno fatta Ce l'hanno fatta Yellow and green cross team Ne stanno 30 con la TNT Per dirti Non ce l'hanno fatta Non ce l'hanno fatta Non ce l'hanno fatta Non ce lhanno fatta E' suicidato ti fa solo una cosa tu ok? va a andare no stai fk tu prendi blocchi e inizi a fare un ponte alto ok? e te ne vai va bene e scappo scappo via scappo d'accordo non troppo non rubi troppo ti bastano pochi blocchi basta che te ne vai mi faccio anche la casetta no vabbè allora inizio dopo qui io lascerò blu però no vieni da blu che serve il piccone ho preso appena mi lascia sei inutile buttati dal balcone guarda c'è qualcuno che sarà forse sempre più inutile di andare sarà sicuramente qualcuno che ho p di te hai ragione blu no come mi ha beccato quel tizio lollo se lo lo trovi puoi sempre guardare in alto ah vuoi il giallo che si suicida è il giallo oh sto caduto sto suicidato non ho problemo riii va bene se mi porto un po' di teneti con me certo e ti fa saltare in aria sopra il letto di un titolo si no va benissimo se ti fa saltare sopra il letto allora va bene sai che io quasi quasi la glint colorizer la disinstallo non mi piace non è già che palle è stata sera una gialla bella come che mi ama come ciccio che la cosa di ciccio che l'avete vista no cosa dice adio mattone c'era una bestemmia e lui tipo no perché tipo se io metto oddio yogurt io tutto non sono bestemmi queste siamo in due non possiamo lasciare cosa c'è raffa che lascia cosa cosa mi ha detto di fare del ponte no raffa va al ponte alto non distraggio ma non verso indietro almeno verso le basi degli altri ponte alto dai raffa lascialo andare di là va bene meno di ogni partito precedente a me è sempre più utile avere una persona no infatti è utile quel cuore a cosa uh gg non ci fanno 5 che è enorme io e taita mi hanno fatto fuori le squadre non ci stanno lasciando perché non c'è nulla da lasciare non c'è la bardatura da dire oh si è rotta non c'è le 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 albo dita al primo all'ultimo armi ma non ha mandato un donna ancora costa nine dynes macano i rossi rosso testante del tempo segreto non lo so che non era così beh rosso d'estate bel tempo si spera, banana di notte notte si spera, banana di notte notte si spera, banana di banana ah ma baby girl imagination life is your creation you can brush my hair perché? sto prendendo tutti i materiali ah rica ma il rosso è da solo povero, ho appena guardato perché? io perché? ho messo la lana ma non credevi che io avessi difeso la sinistra? difeso la sinistra è una cosa che neanche uno vogliono l'arco mi venite a guardare imagination io ti sto guardando da prima aspetta devo prendere dei blocchi blu sarai felice di me e il ponte sarà molto utile questo ponte ci farà congelare i gialli finché Raffanò ha finito il ponte sto facendo il ponte c'è un cane è bellissimo dove? è un cane dove? base di rossi base di rossi dei gialli ma non è un cane è un coniglio no è un cane guarda è un coniglio non sopra è un come cavolo si chiamano uno di quei quasi di mezzo no appena vedrete quella cosa che sto facendo vabbè guarda appena vedrai cosa vuoi fare? la live blu sei pronto a guardarmi? pronto i due gialli sono no non chiudere sotto i miei sono i due gialli se non li avessi visti sono invisibili se volete trappare i miei ossidiani non dico proprio no no dai poveri gialli lasciali fare aspetta vengo a vedere la cosa che hai detto te dai così gialli o rossi blu mi viene a guardare guardami guardami non chitarlo non chitarlo lascialo lascialo qua fermo guardami guardami fidati no no lascialo là lascialo là fermo fermo blu lo facciamo saltare in aria con tante tnt fermiamo tnt blu blu fidati guardami blu vieni vieni farmiamo tnt raffa porta tanto ferro tanto oro fai tanto oro guardami no no guardami raffa fai tanto oro chi se ne frega no no questo è qui un attimo dai raffa ne ho tre e vieni mi servono va bene chi mi sta succedendo chi ne ho là dentro ce ne ho là dentro ma fk tipo no mi ha picchiato solo che non credo che abbiamo un piccone potente un piccone si c'era il piccone c'era pure potente il piccone ti ha scioltato il blocco in faccia vedi c'era potente il piccone ti ha scioltato in faccia il blocco vuoi che prenda un'altra tieniti si fanno in altra io non ho due tieni dammi no no aspetta un attimo spero di poter uscire raffa portami della tnt che ho detto ok dico no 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 fammi fare dello screen finna non ho più blocchi non comprene altro aspetta no no ok l'ho ucciso come no non lo fa vado andando in online in questo momento no ti sei impostato offline davvero Davvero? Sì Sì, sì Eh, grazie, blu sei inutile, basta restare tu appena a chi gli è quella persona Vabbè, io vado domani Oh mio Dio, dei blocchi di legno Dai Grazie a tutti